Realizzato da noi ragazze del coro. Come gli altri anni, anche quest'anno vi faremo ascoltare dolci melodie tratte sia dal repertorio natalizio che da bellissime colonne sonore. Porteremo in scena canzoni dove protagonista sarà soprattutto l'amore, quello vero, puro e sincero. Vogliamo creare con la nostra voce e la nostra musica un dialogo profondo fra i temi più importanti della nostra vita: la pace, la grazia, la solidarietà, la preghiera e l'amore. Ogni parola racchiude un caloroso augurio e un forte desiderio di speranza, quella speranza che non deve togliere la voglia di sognare e di volare. Dedichiamo questo piccolo concerto a tutti voi, affinché il nostro canto, libero come i gabbiani, possa volare e portare a tutti un dolce messaggio di amore fraterno. Prima di dare il via a questa serata, voglio fare alcuni ringraziamenti al sindaco, il professor Paolo Caruso, e a tutta l'amministrazione comunale, al parroco Don Giuseppe, alle forze dell'ordine, al forum dei giovani, alla Legge Maria, Antonio Siciliano per il service, Angelo Silano per il video, e un ringraziamento finale a tutti coloro che hanno contribuito economicamente e volontariamente alla riuscita di questa serata. Grazie di cuore a tutti e buon ascolto. Il primo pezzo che vi faremo ascoltare è Amazing Grace. È uno dei più famosi inni cristiani in lingua inglese, cantato anche durante il periodo natalizio. Il titolo, che significa grazia meravigliosa, fa riferimento a diversi passi biblici. Per questa grazia, infatti, siete stati salvati mediante la fede. Questo non viene da voi, ma è grazia di Dio, né viene dalle opere, perché nessuno possa vantarsene. Diverse sono state le interpretazioni eseguite da moltissimi musicisti. Noi vi proponiamo un'esecuzione da noi arrangiata, adattata alla nostra musica e alle nostre voci. Meravigliosa grazia, suono meraviglioso, che ha salvato un miserabile come me. Un tempo ero perso, ma ora mi sono ritrovato. Ero cieco, ma ora vedo. Grazie. Amazing grace, how sweet the sound.
Thank you.
rispose: tu sei un pazzo, ma stai attento che ti ammazzo. E la tristezza stava in un angolo vestita del suo pianto. L'astuzia non diceva quasi niente, ascoltava solo.